Massa marittima, day 2, drive pink, relocation decisa, last minute, 2. Sì, consiglio comunque di mettere le protezioni anche in salita, ci fermiamo un attimo e raggruppiamo perché va la pena fare due parole. Vai, allargati, allargati, continua a pedalare, continua a pedalare, dagliene, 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 brava. Hai rubato con un piede? In salita, il fatto di avere dietro il motore che spinge e che fa da volare, ci aiuta a tenere bene la bici. Brava! Vieni qua, ok, e adesso molli tutto e lo chiudi. Piedi pari, ok, arriva lì e vai. Morbida, controlla, arriva qua e molla tutto. E la ripresi, dritta, e lei l'ha preso dritto. Morbida, grazie, morbida, ok, brava. E lei l'ha presa invece, ok, morbida, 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 ok, controlla, ok. Allora, ok, in piedi, morbida, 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 brava, lasciala correre, qua, ok. Eri un po' aperto, però stava più, Sara, brava, brava. Vedi, lei è stata giù, bella, morbida, ok, brava. Basta, vai, molla, ok, molla, adesso la ripresi, controlla, brava, vieni qua, bravissima, ok, morbida, morbida, morbida. Ok, vai, oh, che bello, ok, ok, perfetto. E anche, brava, brava, ok, morbida, molto bene, brava. E vai, morbida, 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 bravissima, ok, ok, vai, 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 falla correre, brava. Grazie. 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 Grazie.